Mi manchi, Giampi. Anche tu, ma salgo a Roma per Natale. Sicuro? Sicura. Sembra che mio padre non si decida ad alzare la cornetta per invitarmi a passare la vigilia con lui, certo. Ma non credo succederà, tesoro. Dopo 19 anni la vedo dura. Mi dispiace. A me dispiace per lui, che non si gode quella meravigliosa soubrette di sua figlia. Se sapesse che da quando uso la crema Aldeia Lear della Sisley mi danno 8 anni di meno. 8, ti rendi conto, tesoro? Me ne rendo conto. Potrebbe essere motivo di grande orgoglio per lui. Poveretto, già. Butta la pasta hit. Pancake alla Nutella. Ingredienti: dosi per circa 12 pancake, 125 grammi di farina, 200 ml di latte, 25 grammi di burro, 2 uova, 15 grammi di zucchero, 6 grammi di lievito in polvere, 2 cucchiai di Nutella, un pizzico di sale. Grado di difficoltà: facile. Tempo di preparazione 10-15 minuti. Dividete gli albumi dai tuorli e versate questi ultimi in una ciotola dove unirete il latte, il burro fuso e la Nutella. Amalgamate bene e aggiungete il lievito e la farina precedentemente setacciati insieme. In un'altra ciotola montate a neve gli albumi con lo zucchero e uniteli al composto con un movimento dal basso verso l'alto. Raccomandiamo di non montare gli albumi a neve fermissima, ma di lasciarli morbidi, altrimenti si formeranno dei grumi dell'impasto. Scaldate un padellino dal diametro di 10-12 cm e uncetelo con un po' di burro. Versate al centro un mestolo non colmo di composto e lasciate che si espanda. Quando il pancake sarà dorato, giratelo con una spatola o rivoltatelo al volo come una crepe e fate dorare anche l'altro lato. Togliete il pancake e poggiatelo su un piatto dove impilerete gli altri man mano che sono pronti. Serviteli cosparsi di un poco di Nutella, ma anche con sciroppo d'acero, frutta fresca e panna. Non ho un'idea precisa di che cosa sia una spatola, e tanto meno di come vada rivoltata la crepe. Ma nel gioco dei 10 minuti non è obbligatorio che riescano le cose nuove, no, basta provarci. E già fare la spesa per un piatto da preparare è una novità assoluta. Scelgo le uova in base alla confezione che mi piace di più. Una da 6 con su una gallinella che sorride, ha un pulcino e mi pare vuole incoraggiare anche me. Per il resto vado a casa, da brava ex anoressica, studio le calorie della Nutella e onestamente ha la tentazione di mollare tutto ciò. Rodrigo stanotte aveva un concerto. Rientra verso le 4 e mi trovo ancora sveglia in cucina a fissare un piatto. Che fai? Guardo questi pancake. Forse non sono fatti esattamente per essere guardati, ma mi sembrano stupendi. Che hanno di particolare? Li ho fatti io. Giura? Nel frigo dichiara c'è solo la luce. È un tormentone che ha inventato proprio Rodrigo. Ed è vero, anzi era vero. Perché oggi ci sono 4 uova, un panetto di burro, un barattolo di Nutella e del latte fresco. Rodrigo lo tira fuori, prende 2 tazze, posate nei tovaglioli e riscalda i pancake in forno. Nella vita il coraggio è tutto, assaggiamo, forza. Potevo mettere meno zucchero. Forse ho fatto l'errore che www.buttalapasta.it raccomandava tanto di evitare e ho montato gli albumi a neve fermissima, anche se non so precisamente che cosa voglia dire. Comunque l'impasto è pieno di grumi. 3 su 12 poi, anche se si sforzano, non sembrano proprio dei pancake. Sembrano un cazzotto, un salamino e una pozzanghera.
Mangio il cazzotto, Rodrigo mangia la pozzanghera e altri due che quantomeno a vederli non lasciano dubbi, sono proprio dei pancake. Aveva ragione Giampietro, bastava dirglielo quando mi ha telefonato da Dublino. Amore, ma davvero mi stai lasciando per una che sa fare i pancake? Guarda che posso imparare anch'io, mi basta poco, dammi 10 minuti e vedrai. 7 dicembre, venerdì, alba 7:24, tramonto 16:39, a lezione di hip hop. E poi come tutti i venerdì, ecco Atu. Vi siete lasciati perché tu volevi un figlio e tuo marito no? È la domanda che più spesso mi sono sentita rivolgere in questi mesi. No, assolutamente, rispondo. È vero solo in parte. È vero perché nessun orologio dentro di me si è ancora messo a etichettare. Ma non è vero perché da tempo non credevo più che mio marito e io ci bastassimo. O meglio, sei diventato insostenibile, Magù. Anche tu di più. No, tu. E se li mollassimo, amore mio? Chi? L'io, il tu, se ci aprissimo al noi. Che cosa significa? Non avrei saputo spiegarlo, ma di certo non significava aprirsi a Siobhan e passare l'estate a preparare il mojito a New York. Comunque l'esigenza di lasciarsi alle spalle quei due diciottenni egocentrici che a furia di dire io avevano convinto l'altro a dire ogni tanto tu, ma che al momento lo usavano solo come un'arma. Tu sei insostenibile, tu non capisci, tu non immagini, tu non sei io. La avvertivo, indistinta, ma la avvertivo. La città dei ragazzi l'ho conosciuta per via della mia rubrica Pranzi della domenica. Famiglia e dove famiglia si fa, era il sottotitolo della rubrica. Dunque, pur non essendoci un padre e una madre, ma solo tanti figli. La città dei ragazzi era un posto necessario da raccontare. La visione di quel genio di Monsignor John Patrick Carroll Abing nel 1953, era stata infatti proprio quella di dare una famiglia ai ragazzi di tutto il mondo a cui in un modo o nell'altro la famiglia era stata negata. Una fraterna comunità dove i giovani resi cinici dalle loro esperienze negative avrebbero imparato la difficile arte del vivere insieme in libertà, in mutua tolleranza, in pace. Un luogo sereno dove ogni ragazzo sociale avrebbe trovato comprensione per le sue difficoltà e incoraggiamento nello sforzo di elevarsi. Un luogo dove il giovane, spronato a sviluppare le proprie qualità, avrebbe potuto progredire giorno dopo giorno. Sono parole sue di Carol Abing, che non si è limitato alla visione, ha realizzato un metodo, perché nessuno nega che sia una cosa necessaria educare i giovani. Alcuni però continuano a sostenere che si possa fare senza dar loro responsabilità concrete, senza che abbiano la libertà di predisporre programmi, di fare scelte, cioè di correre il rischio di sbagliare. La città di cui rischia non ha paura e oltre ad accogliere orfani di guerra, rifugiati politici e ragazzi italiani o stranieri dai 12 ai 18 anni, con l'inferno alle spalle e dentro, e occuparsi di mandarli a scuola, di spingere ad autogovernarsi. Li spinge, scusate, ad autogovernarsi, a organizzarsi come se vivessero in un municipio, con tanto di assemblee cittadine ed elezione mensile del sindaco e degli assessori.